No, no, tu mo puoi andare a dormire, mi vado a fare un giro. Esco un po'. Ancora, usci ancora. Ancora, quella è presa. Al nonno ho chiesto di uscire perché, sinceramente, intanto bisogna far serata. Ma da solo poi esci? Ma, E non sta bene, perché a New York solo tu un ragazzo. Dove vai? Fatti accompagnare da Davide, magari. E ho detto, ma tu da solo dove vai? Solo tu, in mezzo a New York. C'è un traffico, tante persone, tante... Davide, te lo raccomando a te. Perché questo è il ragazzo, Ho preso la palla in balzo pure io per approfittare della situazione. Ah, che bel lavoro fare il bodyguard di Don Antonio. Dopo una giornata a spasso col boss, Davide si guadagna una serata a Brooklyn col giovane Antonio. Hi folks, good evening. Hi, welcome to the fabric. How are you doing? Hi. How are you? Okay. Good. It's all right. Yeah? Che ti piace si fa stasera? Ma non lo so, tu volessi fare. Voglio capire che ti piace a te. Come ragazza, tipologia di ragazze, quale ti piace? Giusto per capire. Nord europeo. Ti piace il Mediterraneo? Di meno. Al piccolo boss. Sono italiani? Così sembra. Ah, anch'io sono italiana. Ciao, piacere, io sono Davide. Qui Antonio. Con un incontro inaspettato, la serata di Antonio e Davide è completa. Non resta che approfittarne. Siedi qua, Antonio, siedi qua, va a essere meglio, più giusto. Ho cercato un attimino di tirarmi indietro, alzandomi. Si è spostato anche perché poi comunque... Cioè, ero io che ero uscito. Lui stava comunque lavorando. Io sto qui per lavoro, infatti faccio la sua guardia del corpo. Ah, sei la guardia del... Ma sei famoso? Così dicono. No. Vabbè, sei una guardia del corpo. Vieni, vieni. E la notte continua tra brindisi e sguardi pieni di fascino. Che genere di cose mi piacerebbe fare? Tu come ti vorresti divertire? A me va bene anche bere finché non mi ricordo più niente. Anche per me. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Sangue di boss non mente. Da bravo nipote di Don Antonio, il ragazzo stasera si comporta da perfetto Don Giovanni. Antonio è molto galante, ma forse un po' troppo per New York.